musica oh era pure il rambo Sì, questo è il DCA che è stato qui contiene, è hermoso. Guarda keist! Guarda keist! Caronavata! Gurven! Danno che... ...on match... No... Gordo! Stambole che doggono! no non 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 Noo! NOOOOO Io sto sopportando Ma sta cosa di pago Contro lo conto solo non si vede a cazzo KODO Ma che aspetta? Eh fra quando spavoli lanciai la cosa Alla striscia e quindi si chiama io sono morta alla stessa e sei morta alla stessa Maronna io l'avevo visto a Chris Guardi che non si vede a cazzo di pago Noi Ma non insieme Please No The no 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 E' un po' di più E' un po' di più Ma orto lì Nooo, non so giusto, mi fa sta cazzo filmerd non muore ah ha perso ragazzi ha perso mi ha fatto esplodere la gioia per quello di io ma che è uscita la missio che ho fatto tu hai fatto un pago non ho visto la missio ha fatto ma che cosa succede una volta che non ti puoi portare un progetto che cosa succede Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.